Oggi siamo a... Caserta Vecchia! Andiamo alla scoperta del borgo medievale. Passiamo sotto l'arco! Andiamo! Che bella la facciata di questa chiesa, la chiesa dell'Annunziata. Guardate, ci sono anche le piante. Andiamo a visitare l'interno della chiesa dell'Annunziata. La porta celeste. Poi c'è anche, guardate, questo vaso nel quadro. È artistico. I zuccariello, guardate i mestoli con le piantine dentro. Beh, qui in Campania poi la caffettiera ci sta benissimo. In pratica c'è uno scorcio più bello dell'altro. E qui abbiamo trovato lo spiritello porta fortuna, il folletto di Caserta Vecchia. Stiamo visitando insieme Caserta Vecchia in... Campania! Che bello questo scorcio del borgo medievale. E qui le scarpe trasformate a vaso per le piante. Guardate che bello alle mie spalle. Questo è il duomo di San Michele Arcangelo e che bello il campanile. Visitiamo l'interno. La statua di San Michele Arcangelo. È molto bello l'interno del duomo, vi consigliamo di visitarlo. In questa stradina abbiamo trovato la finestra, ci affacciamo. Guardate, sono belli questi scorci. Quale strada prendiamo? A sinistra o a destra? A destra. Andiamo da qua. Ah, che bello sotto l'arco. Ecco, vi facciamo sentire la sensazione di camminare qui con noi. Bello. E che vista? Ci sono tantissimi scorci che sono bellissimi. E qui siamo arrivati al bel vedere. Ci godiamo un po' questa vista. Bello anche se c'è un po' di foschia. E comunque è bello il panorama. Ci sono anche tanti negozietti di souvenir. Che simpatiche queste calamite di Caserta Vecchia. Andiamo a vedere i resti del castello. Facciamo una panoramica sui resti del castello di Caserta Vecchia. Andiamo a curiosare insieme. Guardate quanto è suggestivo. Poi questi posti a me danno quella sensazione di stare nella storia. Poi con i resti qui, è vero? Bello, molto bello, guarda. Micio, il gatto del castello. Ciao Micio, ti fai accarezzare? Che bello. Ciao Caserta Vecchia, da dove al sud? Ciao da Daniele e Daniela. Vi raccontiamo le bellezze di tutta Italia. Ciao. Però vi saluta anche il nostro amico gatto del castello. Ciao.